le deposizione pubblica, perché tanto ho capito che, come ho già detto e denunciato molte volte, qua tu dici A, lo riscrivono B. Anch'io avevo anche fatto il filmato del giorno che sono andata a aggiornare il mio permesso, ripeto, il mio permesso Unione Europea, già elettronico del 2014, quando io vivevo a Merano, è già elettronico, Unione Europea, illimitato, anche con il cambiamento della legge del febbraio di 2025, secondo la legge era l'obbligo di aggiornamento riguardava coloro che avevano ancora il permesso Unione Europea cartaceo e per motivo di famiglia. Il mio non era cartaceo, non era per motivo di famiglia, era lavoro autonomo. Poi nel caso il mio che era già elettronico, io ero tenuta ad aggiornare con la scadenza del passaporto che ci vuole ancora qualche anno. L'unico obbligo era stato il fatto che avendo cambiato comuni di residenza io ero obbligata ad aggiornare. E nel giorno che sono andata a portare dell'appuntamento, che sono andata a portare le foto nuove e lasciare nuovamente le digitali, ripeto, la ragazza mi ha chiesto stato civile divorziata. Il mio stato civile è divorziata, Tribunale di Ferrara 2012. Lei. Dai, mi chiamo libera. Perché per loro una come me, una rana, una scimmia, sei là che cosa pensano, per loro è impossibile immaginare che io mi sia sposata e divorziata. Dettaglio, ho fatto tutto nel giro di un anno perché appunto a me non piace perdere il tempo. O una cosa funziona o una cosa non funziona. Dopo sono rimasta in Italia per i miei meriti e per una concomitanza anche di situazioni e di persone buone, perché non è che l'Italia è fatta solo di persone cattive, ci sono anche quelle buone, però negli ultimi tempi mi sa che... Quindi, sempre per il discorso della manipolazione delle carte, faccio la mia deposizione pubblica di quello che lascerò in mano alle forze degli ordini. Mamma, i peluche sono già asciutti. Sì, adesso puoi prendere. Allora, oggetto, integrazione del verbale di acquisizione, documentazione fornita da me alla questura, tempo fa, mesi fa. In merito al verbale depositato 31/10 di 2024, alle ore 12:38 nell'ufficio quarta sessione ufficio misure di prevenzione della divisione anticrimini della questura di Trento, perché oramai io dico nomi e cognomi, davanti al sottoscritto ufficiale, non dirò il suo nome per privacy, da cui mi sono astenuta, ascoltati bene, da cui mi sono astenuta di proseguire con l'azione di ammonimento o querela nel confronto del padre del mio figlio per preservare il benessere sociale dal minore, cioè nostro figlio, che non sarebbe gratificato da un padre con precedenti penali o ulteriore complicazione nel corso del processo, che potrebbe ledere di modo permanente la sua routine quotidiana tra i suoi punti di riferimento, cioè scuola, amici, giocattoli, madri e padri. Questo ho fatto io a novembre. Io, come sempre, ho messo il benessere del mio figlio al primo posto, da tutti i punti di vista. E sono stata fedele, anche se non meritava, alla amicizia che avevamo nel 2015 e l'amicizia che ci ha portato a fare un film insieme. Io ho rispettato
quello, perché appunto io non sono né codarda né vigliacca. Allora, dichiaro che a seguito del ritiro della notifica avvenuta il 1 agosto 2025 presso il Tribunale Minorile di Trento, in presenza del sottoscritto ufficiale della Polizia Giudiziaria, ha puntato qualifica speciale, che per chi non sa la qualifica speciale riguarda di solito dei carabinieri che hanno avuto una determinata promozione per merito e sono messi lì. Assim, sono messi in un determinato ruolo, però fondamentalmente sono dei carabinieri, dei marescialli, insomma, i gradi, carabinieri, suco. Qualifica speciale, privacy, del procedimento civili, chi vuoi sapere il numero, chi vuoi aiutare. No, però forse no, perché ci sono anche quelli che vogliono disturbare. Quindi, del procedimento civile XXX, aperto in tutela, teoricamente, aperto in tutela del minore mio figlio. La lettura del suddetto atto, alla lettura del suddetto atto, vengo alla conoscenza di una querela esposta nel mio confronto per maltrattamenti in famiglia e sottrazione di minori. Ma vi rendete conto di che cosa ha fatto il padre del mio figlio e che livello di dichiarazione lui ha fatto? Maltrattamenti in famiglia e sottrazione di minori. Inoltre, la lettura completa degli atti evidenzia il pilotaggio in favore del padre del mio figlio da parte dell'assistenza sociale del comune di Lavis, perché comunque tutta questa confusione è partita dal comune di Lavis e ho fatto arrabbiare qualcuno lì, ma seriamente. Ho una grandissima disconfianza che è stata una femmina, però è partita da lì. Mamma mia, penso una disgrazia di comune. Oh, gente invidiosa, mia Nossa Senhora. Sono capitalista, mi piace il Sartori, 4 stelle. Sì, pago 120 euro per dormire una notte in un 4 stelle, per il lusso, perché mi piace il ristorante, perché si mangia bene, perché si sta bene, perché quando vai a fare la colazione non è che mangi pane e miele, perché pane e miele tu trovi ovunque, è la esperienza del luogo centenario, quel profumino di storia. Assim, se non conoscete questo, il problema è vostro, ok? Sim, ho comprato una Jeep Grand Cherokee, sim, perché ripeto, a me piace il lusso. Io mangio in un piatto di plastica, se c'è bisogno io mangio in un piatto di plastica, ma se mi posso permettere, mi permetto il meglio, ok? Il soldo è mio, il lavoro è mio. E se voi non sapete regalare o meglio a voi, io quando posso regalo o meglio a me, a mio figlio e a chi è attorno, se posso. Io mi amo, al contrario di voi. Per voi sono una ranocchia, però io sono una ranocchia che si ama, si è sempre amata. Dovete capire, partite da questo presupposto. No, ti amo, mio amore. Allora, dichiaro che tale osservazione non possono corrispondere al periodo di riferimento ottobre-giugno, in quanto la prima segnalazione è avvenuta ad ottobre, per cui a giugno i termini erano già scaduti, perché quando si fa una segnalazione i termini sono 3 mesi, che possono essere rinnovati per altri 3 mesi
se uno dei genitori fa una ulteriore segnalazione, o insomma viene fatta una ulteriore segnalazione. Allora, la matematica non è un'opinione, che è ottobre, novembre, dicembre, gennaio, febbraio, marzo, aprile. Il termine completo è stato aprile, ok? Dettaglio, tanto c'è scritto qua, capirete. Dichiaro che tali osservazioni non possono essere corrispondenti al periodo di riferimento ottobre-giugno, in quanto la prima segnalazione è avvenuta ad ottobre, per cui a giugno i termini erano già scaduti. Semmai si può aprire una nuova, ma si deve raccogliere i nuovi fatti, non si può basarsi sui fatti passati. Soprattutto perché nessuno dei componenti del nucleo familiare erano più residenti nel comune di Lavis, anche perché quando ho ritirato l'atto ho visto che era come se eravamo ancora tutti e tre a Lavis, quando non è assolutamente vero. Soprattutto la sottoscritta il minore che da aprile risiede presso il comune di Trento con l'iscrizione riconosciuta dell'anagrafe nazionale. Oltretutto, appunto, io e mio figlio da aprile costituiamo un nucleo familiare completamente dissociato dal suo padre, che, ripeto, sono andata via dal comune di Lavis perché il suo padre si è rifiutato, a parte la padrona che era d'accordo con il padre, mi ha fatto quegli dispetti che vi ho già raccontato, perché il suo padre si è rifiutato di togliere la residenza, il comune di Lavis ha rifiutato di accettare la dichiarazione che la convivenza era sciolta, o che è sbagliato da tutti i punti di vista, perché la scheda anagrafica era mia. Nel caso di convivenza, se uno dei conviventi dichiara che la convivenza è sciolta, il comune è obbligato ad accettare, e loro non hanno voluto. Tutto ciò già è spiegato probabilmente perché c'era in ballo le elezioni che giustamente si è svolta ad aprile. Se lui avesse tolto la residenza prima, non avrebbe potuto partecipare come candidato nel comune di Lavis, perché partecipa nel comune dove risiede, di quello che ho capito. Comunque la sua scheda era quella di Lavis come partecipante delle elezioni politiche. Quindi, perché nessuno dei componenti del nucleo familiare era più residente al comune di Lavis, soprattutto la sottoscritta il minore che da aprile risiede presso il comune di Trento, con la iscrizione riconosciuta dell'anagrafe nazionale e con tanta desegnalazione, perché io ho segnalato all'anagrafe nazionale che il comune di Lavis aveva cancellato della mia scheda il numero del mio permesso, quer dizer, permesso, sì, no, la tipologia del mio permesso e anche il numero del mio passaporto. Perché? Perché cancellando il numero del mio passaporto, il sistema non riusciva a riconoscere che il mio permesso era ancora valido per quel principio che ho detto. Perché per legge, per la tipologia di permesso che era il mio, cioè non obbligato a un rinnovo, principalmente perché non era per motivo familiare e oltretutto era già elettronico e il mio passaporto scade tra qualche anno, quindi l'aggiornamento, secondo la legge uscita a febbraio di 2025, non sarebbe obbligatoria nel mio caso qualora io non avessi cambiato comune. Però il comune di Lavis ha cancellato il numero del mio passaporto e la tipologia di permesso, quindi usciva dell'errore che appunto ho segnalato all'anagrafe nazionale, l'anagrafe nazionale ha corretto subito. E poi un'altra cosa che loro hanno fatto è che loro hanno fatto combaciare la residenza del padre come se il padre si fosse trasferito insieme a me, il figlio a Trento, e solo di seguito si fosse sciolto. Io ho segnalato anche questo, guarda che il padre non c'era già da ottobre,
aprile non c'entra niente, la residenza, il fine del nucleo familiare, della convivenza non è avvenuta ad aprile, è avvenuta ad ottobre e l'Anagrafe Nazionale ha riconosciuto perché appunto io ho tutta la documentazione intelligentone. Allora, soprattutto la sottoscrizione. Dunque, la suddetta querela contro la sottoscritta, cioè me, è esposta il 5-6 a giugno ed accolta dagli stessi carabinieri di Lavis. Le ipotesi sono due. O questi carabinieri hanno dei legami di amicizia col padre del mio figlio, o veramente le barzellette dei poliziotti è vero. Perché fatti delle verifiche, per l'amor di Dio, prima di accettare il primo che viene lì a dire qualcosa. Però c'è un aggravante, lui non è andato da solo, c'era qualcuno con lui. Mi resta ancora scoprire esattamente chi è con lui. Ho una sospetta che è la mia ex vicina davanti, perché quando sono andata a esporgere la denuncia che lui non stava versando gli alimenti, i carabinieri mi ha fatto digitare io il verbale. Prima che lui mi lasciasse digitare il verbale, io sono andata a vedere il suo computer, io ho letto una riga dove c'era mia figlia Sara, 13 anni, il carabiniere ha detto che non c'entrava niente, che quella era un'altra cosa, però dopo, leggendo gli atti e avendo capito che lui non era andato lì da solo, me lo auguro che la traditrice suprema, quer dizer, a parte che io non metto più la mia mano nel fuoco per quella famiglia napolitana, ma me lo auguro che non ci sia di mezzo anche loro. Comunque sia, andiamo avanti. Dunque la risposta al 5 e 6 ed accolta dagli stessi carabinieri di Lavis non poteva trovare riscontro, in quanto io già avevo la residenza a Trento da aprile. La questura è stata informata da aprile la questura è stata informata perché, ripeto, come ho già detto anche in un altro video, quando ho cambiato residenza sono andata in questura e ho detto: guardi, sto portando con me il mio figlio, il minore, in questo indirizzo, non voglio che sia detto al padre del mio figlio indirizzo, proprio per tutelarmi, perché appunto davanti a tanta cattiveria che lui già aveva fatto, l'ultima cosa che io volevo è che lui sapesse dove abitavamo. Però non dire a lui dove abitava e impedire lui di vedere il bambino sono due cose completamente diverse, perché infatti non l'ho impedito, anzi io gli ho detto il giorno della recita, della messa, qualche volta ho chiesto a lui di andare a prendere ottava a scuola, una volta ho lasciato anche dormire nella stanza, ripeto, era lui che molte volte io chiedevo e lui diceva non posso, non posso, non posso. È lui che dopo che è uscito di casa è come se avesse detto adesso lei che si arrangi, tipo quando posso, quando non posso, problema suo. È lui che ha fatto così, non io. Se lui vedeva poco il bambino non è perché io non lo permettevo, è perché lui non cercava, poi quando cercava voleva che fosse nell'orario che voleva lui, nel giorno che voleva lui. Io e mio figlio ovviamente siamo andati avanti con la nostra vita, c'era ancora la scuola, mio figlio aveva il suo impegno, aveva le sue verifiche, c'erano giorni che non poteva dire di sì perché lui doveva studiare, doveva fare i compiti, quando era con il padre non ha mai studiato, non ha mai fatto i compiti. Quindi, come ho detto, la verità viene completamente raggirata. Allora, poteva trovare riscontro, in quanto io già avevo la residenza a Trento da aprile, la questura è stata informata e la scuola era ancora in attività, periodo in cui ci sono svolte messe, recita, ultime verifiche e che io ovviamente, come sempre, era da secondario mio figlio. Anche perché il padre, una volta uscito dal nucleo familiare, aveva la pretesa che io e mio figlio ci adattavamo ai suoi di orari e pretendeva che entrambi fossero disponibili alla sua volontà. Fatto sta che verso metà giugno, periodo delle feste virgiliane, un po' prima,
ignara della querela dopo mesi che lui non aveva finanziariamente aiutato, allegando difficoltà economica, ed io che non avevo più alcun bene materiale da vendere per fare fronte alle spese come affitto, bolletta, condominio, mangiare, ho chiesto 700 euro. Da ottobre, quelli calcoli che ho già fatto nell'altro video, da ottobre lui non aveva dato niente, per non dire niente aveva dato 50 euro quando il bambino era uscito dall'ospedale reclamando. Lui stesso, dopo un litigio telefonico, acconsentì con la condizione che io restituissi la somma a luglio. A luglio si è presentato davanti allo sportello alla Cassa di Risparmio, via bla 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 bla, con la pretesa che io firmassi un foglio dichiarando del suo volontario aiuto. Ma tu hai la faccia liscia di chiamare volontario quando, per convincerti di darti questi 700 euro, prima abbiamo litigato nel telefono, secondo, avevi la pretesa che io a luglio ti restituiva. Terzo, diceva che io dicendo che Ottavio aveva fame, perché era vero, avevamo fame, io e Tata era già 3 giorni che vivevamo a latte e pane, proprio, sai cosa vuol dire? Sentivamo proprio fame. Io immagino lui che è in crescita, io oramai sono abituata a non mangiare, non perché io abbia dei disturbi alimentari, perché si è accorto pure mio figlio, mamma, ma tu mangia? Io, quando c'è da mangiare io mangio. Simplesmente perché non rimaneva per me, o mangiava mio figlio o mangiavo io, preferisco fare mangiare mio figlio che è un bambino. Lui diceva che doveva pagare delle persone che hanno fatto in pratica una colletta per lui e gli hanno regalato 1.400 euro. Allora io dentro di me che ridevo, assim, non sapevo se ridere o se piangere, perché io pensando, mamma mia, io preoccupata, assim, io e Ottavio passando fame e queste persone che fanno una colletta di un stipendio intero per uno che si è comportato così, per un adulto, un maschio, che come ho detto, il maschio vai a lavorare sabato e domenica da qualsiasi altra parte. Nella lavatrice, mio amore. Comunque sia, andiamo avanti. Quindi mi sono rifiutata di firmare in quei termini e ho aggiunto a mano la dicitura somma riferente ai soldi non versati nel periodo da ottobre a giugno per partecipazione delle spese. Lui, preso dalla ira, ha strappato il foglio mentre cercava di riavere i soldi, nonostante io spiegassi che il minore aveva fame. Nel tentativo di trattenere i soldi nella mia mano, perché io chiuso così, io ho messo le mani indietro, perché lui voleva proprio togliere, c'era 2 rischi, uno era di strappare i soldi, così non rimaneva né a me né a lui, il secondo è perché i soldi servivano veramente, assim, in quel momento non avevo un'altra risorsa, no. Ho fatto così, chiuso la mano e ho fatto così indietro. Lui è venuto verso di me, mi ha spinto indietro, c'era la parete con il muro, sai, dove c'è quel cemento. In questo spinta che lui mi ha dato, e facendo così, perché lui cercava di tirare, io facevo così, si è graffiata le mie dita. È proprio sanguinata. E Ottavio, che si è messo in me, poi dite, no, ma non parlare queste cose davanti al bambino. È perché lui c'era, sai, non sto dicendo nessuna novità, lui c'era, anzi, lui si è messo in mezzo al suo padre, lui si è messo davanti al suo padre così, lascia, perché io dicevo, mi sta facendo male, e lui continuava, e
Otávio si è messo davanti a lui così, spingendo lui, e Ho lui provato di tutto, ho fatto così, ma è stato impossibile allontanarlo. Perché lui quando si prende della ira, per questo dico, voi mi criticate, ma c'è un motivo per cui io non ho dato il mio indirizzo a lui. Perché quando vai fuori di testa, vai fuori di testa. Io allo stesso tempo che facevo così, guardavo in giù preoccupata che lui, in un movimento impulsivo, facesse male a Ottavio, perché forza lui ha. Credo che voi che conoscete lui siete d'accordo con me, né? Allora, lui preso della ira ha strappato il foglio mentre cercava di riavere indietro i soldi, nonostante io spiegassi che il minore aveva fame. Lui era più preoccupato di pagare queste persone. Io e Ottavio abbiamo fatto ragionare prima che la situazione degenerasse che queste persone che hanno prestato, sì, va bene pagare queste persone, come io devo ancora pagare 50 euro al mio ex capo, che al contrario di lui si è preoccupato di Ottavio quando lui ci ha buttati, lasciati così in mano a quella strega dell'appartamento. Però appunto chi ha prestato sicuramente è in una condizione migliore, quindi non è che io tolgo 50 euro do mio figlio per comprare latte e pane per restituire al mio capo, no, piuttosto chiamo mio capo e dico, mio ex capo e dico, mi spiace, anche questo mese non riesco a restituirti. E lui ovviamente al contrario di te e come tutte le persone, che non solo lui ha prestato soldi, anche dopo altre persone hanno prestato 30, anzi gli altri hanno detto proprio Carla io non li voglio indietro, tieni, vai a comprare da mangiare. Talmente hanno visto la situazione che io e Ottavio eravamo messi, quindi tu padre del nostro figlio dovresti solo vergognarti di quello che hai fatto, di quello che stai facendo e la situazione in cui ci ha messo, principalmente io. Perché tu hai visto assim, eu não sou come farò per sistemare il casino burocratico che tu mi hai creato, não. Anche perché tu hai la tua famiglia per pagare avvocato e rigirare tutta la verità. Io sono da sola e per lo più la mia mamma è morta. Allora, mi sono rifiutata di fare, ho già letto, e strappato il foglio mentre cercava di riavere indietro i soldi. Nel tentativo di trattenere i soldi nella mia mano e dovuto la sua spinta contro un muro dove io sono stata difesa dal mio figlio che si è messo in mezzo, le mie dita si sono graffiate nel muro. Delle testimone presenti delle testimone presenti perché c'erano due, uno in un furgone bianco e un ragazzo che prelevava, che infatti lui diceva così allontanati. Io mi sono girata al ragazzo perché io conoscendo lui io già avevo visto che lui era fuori testa e che se eravamo da soli forse avrebbe fatto peggio e ho detto a te disturba che io sono qua vicino a lui, no, figurati, quindi ho appoggiato il foglio così vicino al ragazzo e ho aggiunto questa scritta. Metà del foglio è rimasta a me, l'altra metà lui ha fatto una pallina e ha buttato nel vaso che c'era di fiori davanti alla banca, che sinceramente per come sta agendo non è dubito che dopo nella sua dichiarazione medace abbia fatto i carabinieri trovare questa pallina quando in verità quella pallina è strapassata è stata la sua metà che lui ha detto io questo non lo conto, ha schiacciato e ha buttato così nel vasetto. No, non è dubito anche che i carabinieri sono stati indotti all'errore, non è dubito. Dalle testimonianze presenti si sono allontanata dopo che io, e davanti a tutta questa confusione, loro si sono allontanati solo dopo che io e mio figlio si siamo allontanati da lui.
eravamo al sicuro. Ho pagato, c'era la tabaccheria, sono andato subito a tabaccheria a pagare una bolletta che non mi ricordo se era gas o luce, una delle due, che però era perché ho bisogno, puoi ritardare ma non troppo. E mi sono rivolta ai carabinieri di Trento. Allora, lui mi ha detto, ho fatto vedere le dita che sanguinavano ancora, lui mi ha detto di andare in ospedale e solo dopo tornare, ma consapevoli che l'attesa sarebbe stata lunga. Poi anche in ospedale non è che io arrivavo lì con quella faccia da fame, che io e mio figlio avevamo fame. Con le dita così, prima loro avrebbero pensato che io ero una drogata, perché quando mi guardano quelli del Santa Chiara mi vedono o come una zingara o come una drogata, perché purtroppo i zingari hanno questo aspetto così, e essendo io molto magra attualmente, ma ripeto, è perché sono anni di stress e di fame. Guardi, o periodo è una cosa triste da dire, principalmente quando mi ricordo che quando io avevo 14 anni, che io sono diventata vegetariana, o mio papà mi faceva arrivare la marmita vegetariana dal ristorante vegetariano che c'era a Natal in Candelaria, forse c'è ancora. Era uno dei primi ristoranti vegetariani che c'era a Natal. Pensare che con 14 anni mio papà faceva arrivare da mangiare un pranzo fatto apposta per me, di cibo vegetariano, e io adesso con 45 sono così magra, io ero triste che mio figlio era in ospedale perché ha dovuto fare una chirurgia a maggio. Però devo dire che quelli giorni che lui è stato in ospedale, io ho mangiato veramente bene, sa perché? Perché come ero io che accompagnavo mio figlio giorno e notte, impedivo pure gli errori medici, sia riguarda tutto, principalmente la medicazione che loro davano a sera. Io ho mangiato, finalmente ho mangiato come eu non mangio da anni, colazione, pranzo, antipasto, primo, secondo, io mangiavo tutto, ma sabe cosa vuol dire tutto? Assim, mi sono anche perché per questo che dico, metà della mia spostatezza, diciamo così, è mancanza di cibo, ma non perché io non voglio mangiare, è perché non rimane. Quindi questo qua doveva veramente vergognarsi di quello che ha fatto, ma veramente. Allora, sì, quindi io ho rinunciato a andare in ospedale, perché tanto sapevo già come sarebbe ancora peggio, e io e mio figlio avevamo veramente fame. Eu non potevo lasciare lui ulteriori ore senza mangiare, perché dopo interfere proprio nel metabolismo e crea dei problemi della tireoide. Il problema della tireoide, mio figlio, è anche... Allora, il problema di tireoide è collegato a stress, nel mio caso è stress e mancanza di alimentazione adequata. Se tu não mangi, meu filho, o teu metabolismo vai em tilt. É ciência, é medicina. Delle testimonianze per signora, lui mi ha detto di andare in ospedale solo dopo tornare, ma consapevoli che l'attesa sarebbe stata lunga e avendo molta fame il bambino, anche io, ho scelto di andare a mangiare. Ignorare che su di me aveva già la querela. In data che non so precisare, ho ricevuto una chiamata della questura. Lo stesso, dopo la conoscenza perché lui parlava con me e mi ha detto così, signora, ma quindi io credo che il problema qua sono i soldi. E io ho detto, no, non solo, io in verità avevo già depositato un verbale, però non sono andata avanti con l'ammonimento o la querela, ho spiegato il motivo perché non va bene, non voglio che lui ricada nel penale, eu non voglio che il mio figlio abbia un padre con precedenti penali. Io ho depositato un verbale in data, infatti lui ha fatto così, ma voi non avete parlato di questo verbale?
a quel punto lui mi ha detto così: signora, io la consiglio di andare dai carabinieri, fare la denuncia che lui non sta versando gli alimenti e cercare un avvocato. E queste sono state le sue parole, però io non sapevo ancora che c'era una querela contro di me, quindi io rimanevo nel mio ragionamento. No, dai, probabilmente a breve troverò un lavoro, quando eu inizio a guadagnare, se lui dà i soldi bene, se non dà i soldi pazienza, perché è il periodo, dal momento che ho perso il mio lavoro, non è che i soldi nascono degli alberi, è matematica, se lavoro ho soldi, se ho soldi non ho bisogno di lui finanziariamente, moralmente lui di libera, nella mia testa, né? Di libera e spontanea volontà li versavi. Però si vede che moralità, dovere, responsabilità sono cose che nella sua testa non esistono. Esiste egoismo, orgoglio, dispetto, cattiveria. Quindi questo della questura mi ha detto: fai la denuncia. Depositato 31 e che il signore si rifiutava di versare gli alimenti di modo spontaneo. Mi ha consigliato di sporgere denuncia per mancato versamento. Ho atteso il colloquio di consulenza preso il CAF Acli Trentino che io già avevo prenotato. Non avevo, come ho detto, non era mia intenzione querela, tutte queste cose. Preso il caffè Acli con l'avvocato, quando ho avuto finalmente il colloquio, l'avvocato prima mi ha trattato, ho anche fatto il filmato dicendo, prima mi ha trattato da schifo, però dopo, quando ho fatto vedere a lui quanto io guadagnavo a gennaio di 2024, quando ho fatto vedere appunto che ero io che pagavo la scuola, che le bollette erano a nome mio, che il contratto di affitto era a nome mio, che la scheda anagrafica era a nome mio, che ero io che mantenevo praticamente tutto, e lui ha cambiato discorso. Infatti mi sa che lui ha avuto pietà e anche lui ha detto: Carla, stai tranquilla con la denuncia che ha fatto lui, però io non, perché io ipotizzavo, ho detto no, lui minaccia sempre di farmi denuncia per alienazione parentale. E lui ha detto così: no, con quelli lì non si preoccupi no, perché il giudice non è stupido. Tu sei con il tuo figlio al 100%, e poi si vede che il tuo figlio non è scemo. Lui ha detto anche questo, lui ha detto poi si vede che questo bambino è sveglio, il giudice non è stupido. Queste sono state le parole dell'avvocato. Però faccia la denuncia del mantenimento e quanto più aspetti è peggio per te. Queste sono state le sue parole. A questo punto ho atteso il colloquio finalmente il giorno 31 di luglio, dettaglio, lui aveva fatto la querela a giugno, il 31 luglio, dopo la ennesima minaccia sua di sporgere denuncia contro di me, perché lui minacciava, però in verità lui già aveva fatto. Avete capito la cosa? Perché neanche la dignità di alzare il telefono e dire: senta, io ti ho fatto una querela, conviene che cercati un avvocato, vai a verificare. Lui non mi ha dato neanche la possibilità di avere la conoscenza della cosa per poter difendermi. Allora, la ennesima minaccia sua è di sporgere denuncia contro di me e sentire la sua versione completamente distorta dei fatti, è che addirittura il mio figlio ha fatto una registrazione di libera e spontanea volontà dicendo: papà, ma cosa stai dicendo? Che sei stato tu a non dare i soldi a mamma, sei stato tu a graffiare le dita di mamma, perché Ottavio ha sentito lui raccontare questo fatto a modo suo, quindi anche Ottavio è rimasto così. Ma cosa sta dicendo? Pure un bambino di 8 anni si accorge di quanto lui menti. E quindi, dopo che ho sentito per l'ennesima volta le sue bugie, io ho detto: no, guarda, io adesso seguo il consiglio di tutti quanti e vado a fare questa denuncia per mancato versamento.
Quindi io non avevo ancora anche trovato una collocazione lavorativa. Avevo sì e no. Sì, perché dovevo iniziare il 1° agosto, però era ancora un periodo di prova e non era comunque sicuro perché io sono piccola. Quindi io lavoravo per la San Carlo perché erano leggeri i pacchi. Fare lo stesso lavoro che io facevo per la San Carlo, di portare le patatine nei punti vendita, con un altro prodotto come quelli che mi hanno proposto, io ringrazio molto l'opportunità, ma in effetti io e quelli che doveva essere il mio attuale capo siamo arrivati al punto che non sarebbe possibile, un po' per questo momento che io sto vivendo che riempie la mia testa di pensieri. Secondo, perché il prodotto a lungo termine, assim, io non rendo quanto un maschio o una persona forte, una donna forte fisicamente. Quindi, non avendo ancora, appunto, non avendo la certezza di un stipendio nel mese successivo, io ho giocato di anticipo e ho detto no, adesso faccio quello che mi hanno detto perché male che vada, almeno di fame Ottavio non muore perché così lui versa almeno gli alimenti del mese successivo. Quindi il 31 finalmente denuncio nonostante avessi firmato e non avevo ancora trovato l'altra collocazione lavorativa, nonostante avessi firmato il contratto come piassista preso questa azienda qua, con l'inizio, con il periodo di prova il 1° agosto. Dopo una intensa discussione con i carabinieri, perché appunto io andavo al caffè e mi trattavano da delinquente, non sapevo perché. Sono andata dai carabinieri a fare quello che mi ha detto quello della questura e anche loro mi trattavano così. Però io, ignara di tutto quello che era successo a giugno, a luglio, di quello che aveva detto lui ai poveri dei carabinieri, e ho insistito nel motivo per cui io ero lì. E credo che, prima abbiamo discorso, insomma, dopo un po' lui, credo che si sia confrontato con quelli di Lavis, allora, dopo una intensa discussione preso i carabinieri di Trento, che inizialmente si rifiutavano di accettare la denuncia, l'ho esposto dopo che ci sono confrontati con quelli di Lavis e hanno detto che per quanto riguardava Lavis non potevano fare niente perché era familiare. Adesso mi rendo conto che loro non potevano fare niente perché oramai era già stato emesso quell'atto con il giorno dell'udienza, che io non sapevo ancora, ma potevano accettare questa per violazione degli obblighi di assistenza familiare. Ho redatto io il verbale in presenza del carabiniere, che qua ho scritto un nome, il verbale che appunto il prete che mi ha chiesto ma lei sa adoperare la email? Allora io non solo so adoperare la email, come questo verbale qua è stato redatto, ma letteralmente il carabiniere mi ha girato il cosa e ha detto dai, fai tu. Io ho redatto io il verbale, lui ha letto insieme a me e ha messo la sua firma. Allora, la 31 dopo l'ennesima, la vis, ma potevano accettare questa per violazione degli obblighi in presenza del carabiniere, bla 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 bla, ancora ignara della querela nel mio confronto. Per cui sono stata molto cordiale in lasciare margini per lui correggere il suo comportamento non idoneo al ruolo di padre. Vi leggo che cosa ho dichiarato. Infatti lui mi ha detto così, il carabiniere, tu sei l'unica che io conosco, che noi conosciamo, non mi ricordo se lui ha usato io o noi,
che fa questo. Perché infatti vi leggo che cosa ho scritto, perché lui ha detto dai lo mettiamo in carcere, ho detto no ma non voglio che lui vada in carcere, così almeno io faccio la denuncia, perché così lui ha tempo, in modo di difendersi, la denuncia può essere sempre ritirata. Allora, quello che io ho fatto, vi leggo, il giorno bla bla mi presento bla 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 negli uffici comando bla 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 bla, io i miei estremi, gli estremi del padre del mio figlio. La convivenza è durata da novembre 2015. Vedi, qua appare ancora di nuovo aprile, perché probabilmente nelle loro dichiarazioni c'era ancora questa aprile, però in verità non è aprile. Però comunque non lasciate stare, perché è la data che io e Ottavio siamo venuti da altra parte. Anche, no, è giusto, dal 26/8 al 7 aprile, anche se l'allontanamento del nucleo familiare è avvenuto il 14/10, dopo l'intervento dei carabinieri di Lavis. Da quanto avevo deposto, queste sono parole mie, da quanto avevo deposto, lui non aveva alcun obbligo di versamento, perché è questo che io ho dichiarato ad ottobre, preso la stazione dei carabinieri di Lavis. Ho detto, senta, lui non ha bisogno di darmi niente, perché ho il mio lavoro, io guadagno bene, così lui ha il tempo di sistemare la sua condizione. Poi quando lui ha sistemato le sue condizioni, come io già avevo detto a lui stesso, se vuoi aiutare a scuola, ben venga. Queste sono state le mie parole ad ottobre. Da quanto avevo deposto, lui non aveva alcun obbligo di versamento, eccetto quelli morale, di versare spontaneamente una somma che lui ritenesse idonea alle sue capacità economiche di aiutare nel mantenimento del bambino. Tale somma non è stata mai versata di libera e spontanea volontà da ottobre a giugno. E quando è stato chiamato ad aiutare per mancanza di altri mesi, lui stesso ha avuto un atteggiamento irrispettoso. Queste sono le parole che ho scritto. Ha avuto un atteggiamento irrispettoso nel mio confronto, anche davanti al minorenne. Motivo per cui da allora il minorenne si rifiuta di stare da solo con il padre. Questo ricade in quello che ho già raccontato. Dopo lui voleva vedere il figlio, Ottavio ha detto ok, se c'è la mamma, lui ha detto no, io voglio stare da solo, però a questo punto io ascolto mio figlio dopo tutte le cose che sono successe. Specifico che la mia condizione lavorativa e economica da marzo 2025 ad oggi non mi permette di mantenere da solo il bambino. Pertanto, lui stesso è stato sollecitato da parte mia più volte a collaborare con una minima somma di denaro per acquistare alimenti per il bambino, ma lui stesso varie sollecitazioni si è rifiutato, riferendomi di avere una condizione economica che non gli permetteva, ignorando completamente il bisogno del minore. Specifico che lui stesso ha versato nel complessivo da ottobre 2024 a luglio 2025 per un totale in euro 1.000. Per quanto sopra chiedo adempiere alle dovute assistenza in qualità di genitori del minore. Questo è stato il mio verbale. Quindi vedete che io sono stata molto tranquilla e ho chiesto solo, senta, ti denuncio, però ti chiedo solo di adempiere. Tipo, ti ho chiesto io senza bisogno di denuncia, non sei in grado, va bene, ti faccio una denuncia, ma non ti sto chiedendo arretrati, non ti sto querelando, ti sto solo chiedendo, fai la tua parte. Questo ho lasciato 31/7, ok? Per capire chi è la strega nella storia. No?
per cui sono stata molto cordiale. Forse per questo loro sono rimasti tutti così, perché forse loro pensavano che io sapevo della querela. Io non sapevo, altrimenti avrei fatto questa denuncia che ho fatto adesso, avrei fatto quel giorno. Nel giorno successivo, il 1° ottobre, che avrei dovuto iniziare il lavoro, ma ho preso di vacanza per ritirare gli atti. Nel giorno successivo, 1° agosto, vengo alla conoscenza dell'udienza prevista per il 25/9/2025, che sono quegli atti che io ho letto. Io ho fatto 3 video solo sugli atti. Che per perdita di responsabilità genitoriale di entrambi i genitori, emessa il 16/7/2025 e firmata dal dottore bla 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 bla, e un rincorso per la limitazione della responsabilità genitoriale della data 5/7/2025. Allora, forse questo rincorso qua, forse qua io devo controllare, ma forse sono stata io, sai? Perché io avevo iscritto, mi ricordo che io avevo iscritto perché mi sa che l'assistente sociale aveva chiesto un aggiornamento, ho detto guarda, aggiorno io direttamente. E dato il suo comportamento, io avevo chiesto sì, ma in verità, come sempre, io sono democratica. Quindi ho lasciato chiaro che è inutile lasciare la genitorialità a tutte e due, perché ci sarà sempre un litigio. Quindi di cercare di convincere lui, tanto lui non decide niente, non vuoi partecipare con i soldi, non partecipi, intanto vale che firmi un documento dove mi lasci pensare e decidere da sola, come ho sempre fatto, solo che alla fine di formalizzare, anche per prendere decisioni importanti, come per esempio c'è la guerra. Ottavio come mio figlio, io posso tranquillamente portare lui in Brasile, che è un posto più sicuro in caso di guerra che l'Europa, per esempio. Questo qua ho bisogno di vedere se è stato colpa delle segnalazioni o mia. Ignara di tutto ciò, fino al giorno 1° di agosto, in data 23/7, ho inoltrato domanda di intervento di assistenza economica per avere l'aiuto affitto. Secondo mi è stato detto, la richiesta prevedeva un rimborso degli affitti condomini già pagato del periodo aprile-settembre. Per fare ciò ho dovuto rifare l'ICEF, che non rispecchiava il mio reddito reale, cioè XX, ma quello riferente agli ultimi mesi di 2025, e cioè 0, perché se da marzo io non lavoro, se tu mi chiedi di fare un ICEF dei 3 mesi precedenti sarà 0, ma non è vero che nel 2024 il mio reddito era 0. Perché da marzo io non svolgo attività lavorativa. Avendo percepito l'ultima provvigione come agenti rappresentanti di commercio San Carlo il 31/3 per un totale di circa 1.300 euro, di cui ho pagato 700 dell'affitto dell'appartamento di Lavis, di quella strega che mi ha buttato come una invasora, i 600 alla padrona del nuovo appartamento, alla proprietaria del nuovo appartamento. Dalla lettura degli atti si evince che lo scopo è trattenere un minore assegnando una curatrice, che è l'avvocata che ho già detto, la Chiara Graffi, e certificare il minore con disabilità intellettiva per quanto riguarda l'apprendimento. Allora, io credo che voi aveste visto già mio figlio in alcuni filmatini, non credo che si può dire che lui abbia della disabilità intellettiva, no, sai? Si evince la manipolazione della dichiarazione, in quanto io non ho mai ostacolato l'apprendimento del mio figlio,
anzi sono sempre stata l'unica a seguirlo. Le assenze sono dovute alla chirurgia che lui è stato sottoposto a maggio, la chirurgia che vi ho detto che finalmente all'ospedale ho mangiato, e il relativo tempo di guarigione e benessere anche psicofisico davanti a tanti cambiamenti, residenza, rapporto tra i genitori e ovviamente anche io sono una persona, anche io mi ammalo e anche io ho bisogno dei miei tempi, come io ho spiegato in quelli video della cartella Mayday SOS, perché qua è un caso di Mayday SOS, ho bisogno di un angelo, un angelo. Inoltre, la scelta della scuola, il insegno cattolico è mio. Sono stata io a sostenere le spese finché lavoravo, sono stata io a scegliere la scuola perché, come ho già detto e ripetuto, io credo sì nella istruzione cattolica. Per cui le dichiarazioni emesse negli atti delle suddette maestre XXX sono accresciute di disinformazione riguardo al caregiver di Ottavio, perché secondo me nella loro testa è impossibile che io sappia insegnare a Ottavio italiano, matematica, tedesco, inglese, storia, perché quella storia, come il prete mi chiede se io so usare l'email, nella loro testa io non ci arrivo a insegnare a mio figlio, anche perché di solito ci sono molte italiane che effettivamente non riescono, ma io ripeto, ho studiato tutta la mia vita, l'unica cosa che io so fare bene è studiare. Quindi sono stata io a sostenere le spese finché lavoravo. Per cui le dichiarazioni della suddetta maestra delle disinformazioni riguardo al caregiver di Ottavio, tendenziosa nel confronto del patriarcato e anche maliziose, perché quando leggi si vede la malizia nel cercare di far intendere che la sua mamma, sai, non è la persona giusta e adatta per seguire lui, sai, non lo è, sai, se fossi, sai, fa lui arrivare in ritardo, poi, sai, lui non impara bene le cose perché non c'è qualcuno che lo segua. I dettagli, ha passato come distinto in prima, distinto in seconda, e buono. Adesso per quelle due insufficienze che vi ho detto nel periodo della confusione, che letteralmente non abbiamo studiato, però dopo lui ha recuperato come distinto e quindi il risultato finale buono. Ma lui ha problema di apprendimento, studiando qualche ora prima di dormire, un giorno prima della verifica. Figura se si studiava ogni giorno, ripetutamente, per mesi e settimana, come propongono loro. Era già a Harvard a questo punto. La mia sfiducia nelle istituzioni pubbliche sono collaudata dai svariati errori medici documentati relativi sia a Ottavio sia a me. Il pediatra a cui loro si riferiscono non può essere il suo attuale pediatra, in quanto essi è da poco medico del mio figlio. E l'ultima prescrizione riguarda eventuale ritardo dello sviluppo, riguarda il primario all'epoca di Trento, della neuropsichiatria infantile, quando il minore aveva ancora 2 anni, che lui ha ipotizzato un lievi, perché sono queste le parole che trovi nell'amnesi, insomma quel che è,
lieve autismo, lieve, ipotizzato con 2 anni, che dopo, ripeto, prima di andare in Brasile al Covid, io avevo portato lui a fare la valutazione e la psicologa clinica ha detto no, autistico lui non è. Sì, ha avuto un ritardo nello sviluppo del linguaggio, sì. Facciamo, se vuoi, è stata lei a dire ma dai, chi se ne frega, facciamo uso delle agevolazioni. Io ho detto stop, insieme a tutte le confusioni sempre che suo padre faceva, e io ho scelto di andare in Brasile perché ho pensato, no, stare chiuso in Italia in un appartamento minuscolo con questo qua è quasi una sentenza di confusione seria e con il benestare di loro, io sono partita con Ottavio in Brasile quelli 6 mesi. Quindi loro si stanno basando per fare questo che hanno fatto qua, questi atti, per questo dico che sono pilotati, perché loro stanno pilotando delle informazioni che non hanno più valore, perché appunto sono vecchissime. È lo stesso discorso che io dicevo del referto fatto ad ottobre di quella da Casalare, della Guardia Medica di Cembra, dove loro hanno messo un referto che non solo non combacia con la realtà, ma anche se prendevamo le ultime analisi che sono del 2022, quindi non possono più essere prese come riferimento, anche se prendevano quelle analisi, non sarebbe mai la diagnosi che appare nella mia cartella clinica, che io ho scoperto che probabilmente hanno usato la mia carta di servizi della Camera del Commercio, perché ho ricevuto della email, nella email che era stata invasa nel 2023, e quando sono andata nella Camera del Commercio io ho trovato la mia visura camerale intestata proprio a quella email, col numero di cellulare che era della posta, che però io già avevo cancellato, denunciato, e anche la email, e che sarebbe impossibile avere quella email nella mia visura camerale, perché la email della mia visura camerale, che è bando di intelligentoni, come ho detto, ho tutto documentato, era intestata al mio vecchio commercialista. E poi quando io ho preso il nuovo commercialista, non avevamo usato quella email della invasione che io avevo denunciato, era un'altra email. E principalmente per quanto riguarda il numero del telefono, come ho detto, c'è di mezzo anche le poste centrali di Trento. Per un buon intenditore, mezza parola basta. Scusatemi, ma io i collegamenti è troppa coincidenza, troppa. Comunque sia, tornando al medico, quindi il dottor, in quanto lui è poco l'ultima riferenza riguarda un eventuale ritardo è stato quando mio figlio era piccolo. Lo scopo del padre, secondo me, visto tutto, è azitirmi e cancellare la mia identità, perché con tutto quello che ha fatto, in pratica si va avanti questa cosa del penale e io finisco in carcere per come ho permesso, non posso più chiedere la cittadinanza. Se va bene mi rinnovano il permesso, ma perco il diritto alla cittadinanza perché tu devi avere la scheda pulita come io avevo fino a un mese fa, quindi è stato proprio calcolato a tavolina. Per questo che io dico, chi è indietro all'inizio di questa storia vuole vedermi distrutta, voleva proprio distruggermi. E secondo me è effettivamente una femmina di Lavis a cui ho dato molto fastidio, ma non perché io abbia fatto qualcosa a lei, è perché simplesmente io non sono lei, punto. Il mio universo è completamente diverso del tuo universo piccolo, intanto io non ripudio la mia nazionalità, sai?
Io sono brasiliana, anche se potevo prendere la cittadinanza italiana, e se avessi preso, io non rifiuto le mie radici, io sono brasiliana. Per fortuna non sono stata adottata, per fortuna ho avuto un padre e una madre che sono vissuti insieme per tutta la vita, e mio papà è lì che piange ancora la mia mamma, che è lì con le fedi nel dito tutte e due, e è ancora lì che dichiara amore fino al suo ultimo giorno di vita, ok? Non ho colpa di essere stata fortunata nella vita, non ho colpa se il mio figlio era un bambino molto fortunato e che voi con la vostra cattiveria avete distrutto la fortuna del mio figlio. Bando di invidiosi. È questo che siete, degli invidiosi, ma non potete cancellare che io e il mio figlio, qualunque cosa accada, siamo delle persone belle, rimarremo delle persone belle e fortunate, perché non siamo come voi. Lo scopo del padre è azzitirmi, cancellare la mia identità, creando difficoltà anche per quanto riguarda il rinnovo del mio permesso di soggiorno Unione Europea illimitato e la possibilità di chiedere la cittadinanza, e tramite certificati sanitari fare uso delle svariate agevolazioni per familiari con disabilità, che secondo me questo ha avuto consiglio e aiuto della famiglia napoletana, che è PhD in certificati e agevolazione provinciale per disabilità, incluso anche il suo alleato di scheda politica. Per la mancata collaborazione aggravatasi dall'ottobre 2024, purtroppo non ho potuto adempiere ai miei doveri fiscali. Sono partita IVA. La mamma è partita IVA, che cosa ci può fare? Pure Ottavia ha capito il concetto di partita IVA, il suo padre no. Adesso sono in ritardo per i versamenti IVA. Dichiarazione reddito 2025. Non ho potuto onorare i miei impegni finanziari riguardanti rata di prestiti e acquisti di materiale di ufficio come i telefonini, la rata della Banca del Trentino. Mi spiace tutti i soci, perché se ho avuto il prestito io so che c'è indietro anche la vostra partecipazione in quel denaro. Io non sono una truffatrice, non agisco di malafede, semplicemente mi è stato tolto le fonti di mantenimento, mi è stato tolto proprio il modo di onorare i miei impegni finanziari, probabilmente con il scopo finale di passarmi appunto come una truffatrice, una persona di malafede. Probabilmente è questo lo scopo di chi c'è indietro, perché sinceramente tutte queste coincidenze non sono normali, non è normale così come dite voi, tanti sfiga una indietro all'altra, è troppa coincidenza. Mi trovo privata della mia vita lavorativa, morale, lavorativa, perché è difficile conciliare, trovare lavoro è difficile, quando trovi gli orari non coincidono, perché non ho con chi lasciare Ottavio, non ho soldi per pagare una babysitter, e a questo punto non chiamo neanche il suo padre, sia perché Ottavio non vuole stare con lui, sia perché se io chiamo lui dall'altra parte del telefono parla una cosa che non c'entra niente, e sembra che io dopo lo sto stalkerizzando o qualcosa del genere, manca solo questa, e quindi io non chiamo. E dopo tutto, sinceramente, non mi sento proprio, se non sono obbligata, io effettivamente mio figlio con lui non lo lascio. Come ho detto alle autorità, se voi volete prendere il mio figlio e fare stare con suo padre, però appunto sotto la vostra responsabilità e supervisione, perché se dopo succede qualcosa è colpa vostra, non è perché il mio figlio non ha detto
che non volevo stare con lui e non è perché io avevo i miei riguardi in ascoltare mio figlio. Sarà una responsabilità vostra. Mi trovo privata della mia vita lavorativa, morale, perché a questo punto cosa sono oramai? Sono una, non so neanche definirmi, ho perso il mio, sì, prima io ero declassata, adesso ho perso il mio posto nella scala sociale, non so neanche da dove pensare in risalire. Legale, perché ho bisogno di un avvocato, non ho i soldi, finanziaria, e rischio anche la sanità mentale, perché dato gli abusi di ufficio, tramite queste conoscenze mediche, tramite questi riferti falsi, loro possono, che secondo me era questo il scopo finale, chiedere un TSO, trattamento sanitario obbligatorio, che secondo me, come ho detto, era già tutto a tavolino, perché se il suo amico avesse vinto le elezioni come sindaco, sarebbe veramente facilissimo, perché aveva già quel referto falso che io non ero a conoscenza, ripeto, ho scoperto per caso, e dopo semplicemente probabilmente sarebbe arrivato direttamente là, non so come funziona, sarebbe arrivato chi è chi di dovere, insomma sarebbe stato tutto un colpo di sorpresa, mi intasavano di psicofarmaci e una volta persa la testa, loro incassano i soldi e così via. Probabilmente era questo il piano. Perché non c'è un'altra, assim, non c'è un altro motivo e perché è questo che conduce tutti gli eventi. Quindi fare uso, sono partita IVA, dove ero? Le abusi di ufficio, grazie agli abusi di ufficio. Allora, vedi denuncia esposta il 15/10 che ho esposto denuncia contro lui e contro la dottoressa Casali tramite un ufficio di Bolzano per risarcimento di danni nei casi sanitari, che però dopo lei mi ha chiamato e mi ha spiegato le conseguenze di mandare avanti la cosa, e come c'era di mezzo il padre del mio figlio, sempre per il principio che no, non voglio un padre con precedenti penali, ho detto ok, dai, puoi chiedere l'archivazione. E è stato archiviato, è qua, richiesta di archivazione, e quando leggi infatti c'è che la richiesta è partita da me, la richiesta di archivazione per non procedere con le indagini preliminari. Quindi è solo per questo, mio figlio, che tu ti sei liberato della frode che hai combinato con la mia Trecchi, è solo perché io vi ho coperto la spalla. Quindi, nel confronto del signore, la guardia medica Casale per un consulto telefonico fraudolento, che per mia richiesta ho scelto di archivare e non procedere per preservare la integrità morale del padre del mio figlio. Lo stesso riguardo lui non ha avuto e non ha tuttora nel mio confronto. Chiedo di procedere querela per danni morali, finanziari, cancellazione di identità per manipolazione di fatti, parola, registrazione e eccetera. Ribadisco inoltre che il suo coinvolgimento politico con l'esponente dipendente pubblico preso il Tribunale di Trento, che è anche un altro motivo per cui io non ho mai accettato la mediazione, perché ovviamente sarebbe stata pilotata, non mi assicura di una corretta valutazione della situazione, per questo ho bisogno di un avvocato onesto, ok? Per quanto esposto, chiedo che io e il minore venga assistito da un legale preposto della squadra bli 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 bli
e di coloro che si occupano di violenza contro le donne. Vediamo se funziona veramente. In quanto sono stata svuotata della mia dignità. Il contratto di affitto preso la VIS aveva scadenza 2026, intestato ad entrambi, spese coperte dalla caparra, scheda anagrafica mia, e nonostante ciò la proprietaria mi ha sfrattato come una zingara in presenza del minore, di modo umiliante, perché c'erano gli altri appartamenti, tutti quelli che guardavano, e poi c'era anche la vicina davanti che ha sembrato di essere gentile, ma secondo me lei era felice della scena umiliante. I dettagli, nonostante ciò, perché io non sono te, sai, io ti ho pagato 700 euro nella prima settimana di aprile referente a marzo, come io avevo promesso di farlo, e anche se non meritavi, perché se era per finire così, io avrei fatto prima a tenere i 700 e aver pagato un affitto in più qua per il mio figlio, perché persone come te, il padre del mio figlio, meritati veramente la stessa moneta o anche peggio. E sinceramente, se io disprezzavo, assim, ho un grande disprezzo per i fumatori di sigaretta elettronica, e adesso un po' di più, perché ogni volta che io vedo qualcuno con la sigaretta elettronica in bocca, puoi anche essere una buona persona, ma mi viene in mente voi due stregoni, due non valete niente, ma proprio niente.